Eccolo! Sì, dove? Sì, dove? Come down! Ciao, ciao! It's live! Yeah, man... Sì, stasera! Bye, man! All right... Vai, vai, vai. Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Io a ballo Secondo me questo è il benzinaro del paese Grande gemme col benzinaro Incredibile Per questo è il testo BOOM BIM BOOM Questo già flottone sarebbe la restata Sì, sì, sì